Siamo con Mattias Vecino che riguardava il suo gol e la sua esultanza. Ripartirei proprio da lì. Tu soltanto gol leggeri, chiamiamoli così. Lazio-Inter, Inter-Tottenham, e questa sera hai sbloccato il derby. Sì, sono arrivati gol importanti qui con la maglia dell'Inter e speriamo di continuare a fare anche altri. Ecco, invece come giudichi la prestazione della squadra? Perché, e qui mi ricollego a quanto diceva Alberto al mister, che poi ti ha lasciato la patata bollente, quale versione dell'Inter poi è quella vera, Mattias? Deve essere quella di oggi, è stato un problema di questo ultimo tempo, la continuità è quello che ci sta mancando, abbiamo avuto troppi alti e bassi, quindi è quello secondo me che manca. Oggi credo siamo stati bravi a dimenticare la brutta figura di giovedì e a ripartire da zero praticamente. Si è visto subito all'inizio un'Inter diversa, siamo stati molto bravi, credo abbiamo fatto una grande partita. Ecco, tu hai cambiato anche posizione, no, nel corso della partita, come ti sei sentito? Sì, oggi abbiamo provato qualcosa di diverso, una posizione un po' più avanzata, credo che è andato bene perché sono riuscito a trovare spazio dietro il loro centrocampista, quindi abbiamo creato diversi problemi lì. È una partita che significa tanto, non solo per il controsorpasso, adesso però arriva la sosta. Ecco, un bene in questo momento dopo una vittoria così importante, oppure vorresti tornare in campo già domani? Sì, credo che è sempre bene riposare un po', soprattutto dopo questo periodo di tante partite, e farlo in questa maniera è ancora meglio, perché a volte c'è bisogno di riposare. Alcuni ancora dobbiamo andare in nazionale, però sì, un po' fa bene, credo. Ecco, magari l'unico tasto dolente, se possiamo toccarlo questa sera, sono le palle inattive, perché arrivano tanti gol così. Sì, soprattutto il secondo che loro hanno battuto veloce, noi eravamo un po' distratti, sono cose che dobbiamo correggere perché di testa siamo molto forti, abbiamo tutti giocatori grandi, alti, quindi è una cosa che dobbiamo migliorare. Ecco, l'ultima, cosa ti è piaciuto di più questa sera da parte dell'Inter? Mi è piaciuto di più l'approccio, credo che siamo stati bravissimi dall'inizio e abbiamo messo subito in campo la nostra forza che ha determinato un po' la partita. Grazie Mattias e complimenti. Grazie mille, un saluto a tutti. Siamo con Danilo D'Ambrosio, non compare il tuo nome tra i marcatori, però sai di aver fatto un gol, vero, con quel salvataggio? Diciamo che è stata una bella parata, ha salvato il risultato e la cosa fondamentale è che abbiamo vinto e quindi sono contento di questo. Ecco, tornando proprio, abbiamo sentito anche tu, hai sentito anche le parole del presidente Steven Zhang, era davvero orgoglioso della prestazione. Ecco, che cosa è cambiato rispetto a giovedì, D'Ambro? È cambiato che il derby è una partita a sé e, come dicevamo negli spogliatoi, anche questa era una coppa, un trofeo che dovevamo vincere. L'abbiamo vinta all'andata e l'abbiamo vinta al ritorno. Sicuramente il Milan è una grande squadra, lo sta dimostrando, però noi eravamo all'andata e anche al ritorno secondo me superiori. Sia dell'anno scorso che quest'anno abbiamo fatto tanti punti in più rispetto a loro e siamo sempre stati sopra in classifica, quindi che la gente diceva che noi eravamo sfavoriti non ci credevamo e quindi siamo andati in campo con il piglio giusto e il primo tempo a mio parere poteva finire anche 3-0 e poi nel derby si sa, ogni occasione può essere decisiva sia per noi che per loro. E siamo riusciti ad ottenere questa vittoria e quindi la dedichiamo ai tifosi e a João Mario che ha perso il padre qualche giorno fa. Alberto. Ciao Danilo, io voglio iniziare con una battuta. Diciamo che tutti i tifosi e la squadra volevano vedere in campo stasera una squadra con attributi. Tu li hai messi davvero anche sull'ultima occasione, è questione di centimetri forse, Danilo. Sì, in effetti, però la fortuna aiuta gli audaci, aiuta le persone, i giocatori che ci aiutano, che ci credono. E, come ho detto anche negli spogliatoi, se non soffri non vinci, non solo il derby, le partite in generale. Noi quando non vinciamo è perché non soffriamo, viceversa. Quando invece siamo pronti a soffrire il risultato è positivo. Anche perché in tutto questo, Danilo, adesso arriva la sosta e la classifica rivede l'Inter al terzo posto, insomma un modo totalmente diverso che non magari arrivare a una sosta di quasi 2 settimane magari rispetto alla sconfitta con l'Eintracht.
Assolutamente sì, vincere aiuta a vincere, quindi quando si vince poi tra l'altro un derby, affronti questi 15 giorni che arriveranno poi alla partita con la Lazio in un altro modo, con il sorriso, però ci godiamo questa settimana libera, poi quando rientriamo con i giocatori anche della nazionale sapremo che affronteremo una squadra molto forte, però anche lì se riusciamo a soffrire sicuramente vinceremo. Però sicuramente è tutto in mano vostra, Danilo. Chiudo con una battuta: è più bello vincere in casa Inter-Milan, Milan-Inter o uguale? È bello vincere, a prescindere da casa o fuori. Grazie. Grazie a voi. Siamo con Samir Handanovic. Samir, 2 giorni fa parlavamo dell'eliminazione dall'Europa League a distanza di così pochi giorni. Come si cambia? Cosa avete fatto per ottenere una grande vittoria come quella di questa sera? Non abbiamo fatto niente di particolare. Bastava credere in noi stessi e quello che facevamo un tempo fa. È vero, abbiamo fatto tante partite, poi giovedì eravamo veramente in emergenza e una brutta sconfitta, però dovevamo subito cancellarla e dimenticare, perché c'era derby nel momento giusto, come l'ho detto subito dopo giovedì, perché era una partita dove prepararla non la dovevi preparare, si prepara da sola, quindi per questo ho detto che veniva il momento giusto e abbiamo visto che anche si è giocato bene, si è vinto meritatamente, siamo tutti contenti e possiamo adesso riposare e ricaricare energie. Ecco, al netto del fatto che il derby è una partita che si prepara da sola, le motivazioni arrivano, avete però dimostrato anche un gran gioco in campo questa sera. Sì, come ho detto, è venuta la voglia, la personalità è venuta fuori, perché ci siamo detti dobbiamo giocare calcio, perché è troppo bello giocare derby e non capita a tutti, non tutti possono giocarli, insomma, e questo dovevamo giocarlo, e anche prima partita andata che abbiamo vinto abbiamo fatto che siamo squadra, secondo me, come squadra siamo meglio di loro e dovevamo metterlo solo in campo in pratica, e poi si è visto. Ecco, io poi ti ho osservato anche durante il momento del calcio di rigore, ti sei girato, non hai visto Lautaro che tirava. Che sensazioni avevi però dal campo, come si vive? No, non l'ho voluto vedere perché non so, ogni tanto non guardo, a volte guardi, però oggi veramente era partita troppo importante per noi e non l'ho voluto vedere, ma è uguale. La sosta arriva nel momento giusto? Sì, penso di sì, perché ci serve una boccata di ossigeno in tutti i sensi, anche un po' dimenticarsi del pallone, staccare proprio e poi per la finale, le ultime 10 partite, metterla tutta e arrivare a fare il nostro obiettivo. Anche perché questa vittoria, è l'ultima domanda che ti faccio Samir, ha tanti significati: il controsorpasso, la supremazia cittadina, però adesso siete terzi, quindi è tutto in mano vostra. Sì, è tutto in mano nostra, poi abbiamo tutti scontri diretti a casa, che è molto importante, perché San Siro ci dà una carica, ci dà una mano quando è importante e non è facile giocare qua. E, come hai detto te, c'è tutto in mano nostra, ma soprattutto è anche importante che recuperiamo i giocatori e la condizione e tutto, quindi vittoria giusta nel momento giusto e anche il derby. Grazie e complimenti. Grazie, buona serata, ciao.